orgogliosa, fiera di te, dell'amore mio, della volontà di apparire mite, misterioso, umile e vulnerabile, agile nel suo scatto doveroso verso il suo paese che devoto conquista passo a passo nella rivoluzione ormai cominciata e quasi compiuta. Il futuro è qui, ha osservato, ed è giusto. Ingiuste sono quelle parole di troppo, invadenti, di quei personaggi che limitano l'avvenire e la verità di un'eguale differenza tra le persone. Ideologie del passato non esistono più, si sono sciolti i dogmi di falsità. Non la scienza che galoppa e ci dice le varie situazioni dovute all'universale compito di convergere in conversione tutti i popoli e globalizzare i paesi in un mondo di concretezza, stabilità economica ed evidente promozione di evento pianificato da tutti con la possibilità di una eventualità di innovazione preposta a tutti i membri del comitato unificatore del pianeta. A noi italiani che riusciamo a comprendere, se non la passione di un assiduo repentino ripetitivo passo, ora il futuro è nuovo. Ok? Ok?